Io dico anche al Presidente Zaia, se volessi riunirci attorno a un tavolo non c'è problema, veniamo tutti, siamo in 70 in Veneto parlamentari. Se volete un tavolone proprio grande, va bene, ci si incontra davanti a un tavolo, si parla, volete parlare di autonomia, io su qua ho un plico che si parla di autonomia Veneto. Tutti insieme per l'autonomia del Veneto. Anche dal Movimento 5 Stelle c'è l'appoggio al percorso iniziato dal Presidente Zaia con la lettera al Premier Renzi e che proseguirà con tutta certezza con il referendum consuntivo. Essenziale anche per Federico D'Incà che ci sia l'adesione totale dei veneti alla consultazione senza distinzione di colore politico. Non a caso, dai 5 Stelle, l'apprezzamento per quanto fatto dall'onorevole del Partito Democratico Simonetta Rubinato in tema di autonomia. Vi è l'emendamento della Simonetta Rubinato, che tra l'altro è l'unica del Partito Democratico che ha un minimo di visione sulla parte delle autonomie locali. Lo dico fuori dai denti perché mi dicono ma certe volte voi dite su a tutti. No, io con certe persone discuto e parlo insieme anche se serve, va bene, per il bene del Veneto. E si sta battendo. Sì. Guardate, io non mi tiro dietro su nulla. E quindi lei ha fatto un piccolo emendamento, positivo anche questo, nella quale devi dire, sai, se una regione ti domanda qualcosa governo, tu governo devi rispondere in 60 giorni. Una risposta quasi scontata da Roma, alla quale inevitabilmente, secondo D'Incà, ogni veneto dovrà ribattere con un sì convinto all'autonomia regionale. Se ci arriva con tutti i voti del Veneto, va bene, 5 milioni di voti, che non sono 5 per l'amore di Dio, saranno 3, 4 per quelli che parlano di poter votare, beh insomma sapete che c'è una forza dietro anche, c'è la forza di tutti noi messi insieme.